buonasera stasera leggerò di giacomo leopardi un passo della famosa ode all'italia che forse in questo momento particolare si adatta proprio ecco la poella la poesia o patria mia vedo le mure gli archi e le colonne simulacri l'erme torre degli avi nostri ma la gloria non vedo non vedo il lauro e il ferro onde eran carchi i nostri padri antichi or fatta enerme nuda la fronte e nudo il petto mostri oi me quante ferite che lì minor che sangue o qualti peggio formosissima donna io chiedo al cielo e al mondo dite dite chi la ridusse tale e questo è peggio che di catene a carche ambo le braccia sicché le sparte le chiome e senza velo siede in terra negretta e sconsolata nascondendo la faccia tra le ginocchia e piange piangi che ben hai l'onde se fossero gli occhi tuoi due fonti vive mai non potresti il pianto adeguarsi al tuo danno e allo scorno che fosti donna or sei povera ancella chi di te parla o scrive che rimembrando il tuo passato vanto non dica già fu grande or non è quella perché perché dove la forza antica dove l'arme il valore la coscienza chi ti decente il brando chi ti tradì quale arte quale fatica o quale tanta possanza valsa a spogliarti il manto e l'aura e bende come cadesti o quanto o quando è tanta altezza in così basso loco nessun pugna per te non ti difende nessun dei tuoi l'armi qual'armi io solo combatterò procomberò solio dammi ocelli che sia fuoco all'itali cipetti il sangue mio dove sono i tuoi figli odo suonarla l'armi ed i carri e i viaci ed i timballi ed estrema contrate pugnano i tuoi figliuoli attendi italia attendi io veggio o parmi un fluttu guardi fante di cavalli e fumo e polvo e luccicardi spade come tra nebbia flampi netti conforti e i tremebondi lumi piegare non soffre al dubitoso evento a che pugna in quei campi l'italia gioventude o lumi o lumi pugna per l'altra terra l'italia stare o miseri colui che pinge in guerra spento non per gli altri per gli patri lidi e per la pia consorti figli cari ma da nemici altrui per altra gente e non può dir morendo alma terra natia la vita che mi disti ecco ti rendo grazie per l'ascolto e buonasera